l'uomo che c'è in te quando c'è felice. Le mani nel blu. Lo so che è difficile fare due cose insieme. Iniziare con la nostra serata, 20 miss in concorso, solo 5 di loro passeranno il turno. Adesso però bisogna chiamare chi fa gli onori di casa, chi ci ospita per questa 10ª edizione. Io lo ringrazio davvero con tutto il cuore, presidente del consorzio Manzoni, Amorino De Zotti. Buonasera a tutti. Amorino, ben arrivato sul palco, non potevamo iniziare senza di te. E poi assieme a te c'è un altro grande, il primo cittadino di Jesolo, che non lo vedo perché ho le luci che mi... Dov'è? Sta arrivando. Ecco, Amorino, sì, 10ª edizione. 10ª edizione, ma io nel 2002, tu hai partecipato a Miss Italia? Ho partecipato a Miss Italia. Ma lo sai che in giuria c'ero anch'io? Ecco, buon gustaio. Non mi chiedere se ti ho votato. Beh, sono arrivata da qualche parte, quindi forse sì. Ah, ok. Allora, questa è la 10ª edizione. È la 10ª edizione. Perfetto. Che facciamo Miss Venice Beach tra città e sapori. Questa è una nuova piazza che ci accoglie, è bellissima, insomma, anche perché quest'anno non è stato facile, Amorino, realizzare queste tappe, è stata dura. Grazie a tutti i miei collaboratori, ma soprattutto all'amministrazione comunale, alla Jesolo Patrimonio, ai ragazzi che allestiscono tutte le sedie e tutte le attrezzature, che li ringrazio ovviamente. Noi abbiamo avuto coraggio. Abbiamo iniziato a fare eventi, è l'unica piazza di Jesolo che fa eventi e siamo onorati di ospitare questa sera un concorso di bellezza con tante ragazze, io le ho viste in anteprima e sono tutte belle, siamo onorati, vi ringrazio tutti e vi auguro una buona serata e una buona vacanza. Grazie mille Amorino, vediamo se ci ha raggiunto anche il sindaco Valerio Zoggia. Buonasera a tutti. Ce l'abbiamo fatta. Prima di tutto un ringraziamento al comitato Manzoni, perché anche quest'anno, grazie a loro poi fai la tua serata jesolana. Quindi la sede tradizionale era Piazza Milano hanno un po' di paura, diciamo così, e quindi grazie a loro che ci hanno ospitato. E quindi ci gustiamo il spettacolo serale e ti vedo ancora in forma, è un anno che non ti vedo. Sì. Grazie. Quindi... No, sai com'è? Che ogni anno noi diventiamo sempre più vecchi e le ragazze invece gli altri. Anch'io? No, per finta lo dico, noi in generale. Sono qua con l'assessore Flavia Pastò. Adesso chiamiamo anche Flavia, la vedo qui. E quindi Flavia, buona serata e poi vediamo lo spettacolo e poi premiamo le bis. Grazie Valerio, ciao. Buona continuazione. Abbiamo detto 10ª edizione. Seconda tappa, questo è un tour che si fa su tutte le spiagge del Veneto. Ringraziamo, come abbiamo già detto di nuovo, il comune di Jesolo, il consorzio Manzoni, il nostro media partner, il Gazzettino, Campello Motors con Jeep, c'è l'esposizione, hanno portato la nuova Jeep ibridi, quindi insomma tutta da vedere, è la prima uscita che fa in pubblico. Impronte Shoes and Bags, Voi Sola Bikini, Osmowall Beauty, Pareus Resort, Promo Vetro, La Fornasotta di Gabriele Urban che ha realizzato lo scettro e la corona della nostra nuova Miss vincitrice, Hotel Suite La Mosella dove andremo a fare il talent show in televisione su Caffè TV 24 a settembre, insomma 5 giorni di full immersion per le nostre Miss che avranno in regalo proprio un corso base tra portamento, presenza scenica, trucco e parrucco per poi insomma esibirsi e cimentarsi nella finale. Ringraziamo anche i nostri partner del food, li abbiamo visti prima, Coragli e Buoni del Mare, Consorzio Sigillo Italiano, Latteria Soligo, l'Ortomercato di Chioggia, Caffè TV24 per i media partner, G di Ferro Team, salutiamolo perché siamo in diretta, ci stanno guardando, posso dire da tutto il mondo perché comunque hanno migliaia, se non milioni di visualizzazioni sul canale proprio di G di Ferro Team e blog, Best Magazine e You Style. Signori, vi presento velocemente la giuria di questa sera, una votazione dall'1 al 10, in prima postazione Davide De Borzoli, il nostro corrispondente del Gazzettino, il direttore di Consorzio Sigillo Italiano Giuliano Marchesin, il titolare di Leonardo Gioielli,
Nevio dalla Malva, la nostra Miss eletta qui ben 2 anni fa in piazza Milano, non proprio in questo palco ma a Jesolo, quindi Miss Aurora Rigoni, nonché poi Miss Venice Beach 2017. Ops, scusate, sono io. E poi nonché il nostro uomo new entry Francesco D'Alessandro, titolare assieme a Jessica del negozio Impronte Shoes and Bags qui proprio in via Dante Alighieri. 20 ragazze, io direi di iniziare. Ci sono 3 manche di votazione, la prima è quella della presentazione, quindi impareremo a conoscere le nostre ragazze. La seconda votazione è quella del portamento, quindi ve le vedremo sul palco come delle vere mannequin. La seconda invece è quella della posa fotografica, perché al concorso partecipano non solo le miss ma anche i 2 fotografi in gara. Quindi io ringrazierei Edward Aderland che è lì in fondo, eccolo qui, un applauso. Non vedo l'altra fotografa invece che è Grazia Colcera, eccola qui. Sono già in posizione, nonché Paolo Stramare, anche lui lì in fondo, il fotografo vincitore del contest fotografico dello scorso anno e quindi fotografo ufficiale in gara. Signore e signori, iniziamo con le nostre miss e facciamo una bellissima sigla! Miss Venice Beach 2020, 10ª edizione, seconda tappa, Piazza Manzoni, Jesolo, conduce Elisa Bagordo. Questo è l'applauso. Inizia in questo momento, grazie! Questo è il bello della diretta.
È saltato, sindaco, vabbè il Covid, ma la corrente bisogna pagarla però, Pagato tutto? E adesso contro Emo. Ce la facciamo? Questi sono i belli della diretta, perché noi siamo qui in diretta, la piazza è bella piena e noi proseguiremo lo stesso anche al buio, Flavia, dico bene, non ci ferma nessuno. La nostra Miss Social, i video e le dirette di questa bellissima serata, vediamo se riusciamo a proseguire anche con la musica. Dicevo prima che le nostre ragazze le vedremo non solo sfilare o posare, ma le vedremo anche poi esibirsi nei loro talenti, quindi racconteranno loro stesse, si cimenteranno nel canto, nel ballo, chi ha portato il proprio talento, che balla sui pattini, insomma tantissime attività. Andiamo a chiamarle una per volta, iniziamo con la numero 1, Carlotta Scarpa, 15 anni, 1,65 m, del Gemelli, arriva da Favaro, Veneto. Proseguiamo con la numero 2, Anna Volpato, 18 anni, 1,65 m, del Toro, arriva da Campodarsego, Padova. Numero 3, Giulia Pampagnin, 16 anni, 1,65 m, dello Scorpione, arriva da Vigo d'Arzere. Allora Flavio, prima di mettere la canzone di Giulia, abbiamo 2 secondi, non abbiamo fatto fare l'ingresso prima, glielo facciamo fare ora. La nostra Miss in carica qui è a caratteri cubitali, ma adesso la vedete in carne e ossa. Miss Venice Beach 2019, Giulia Gioia. Brilli di luce propria. Buonasera a tutti, è un piacere essere qui. Bene, sai che tra un po' finisce questo tuo mandato, sei triste? Eh sì, fra un po' finirà la magia e purtroppo devo cedere la corona. E anche lo scettro. Ah, lo scettro, sì. Quello voleva portarselo a casa. Per dire, ne cedo uno solo, l'altro me lo tengo, che non si sa mai. Però purtroppo. Questa è una meraviglia, lo scettro, realizzato da Gabriele Urban per la 10ª edizione del nostro concorso, quindi in murrina di Burano rossa con foglia oro e argento e cristallo. Lo facciamo vedere, pesa anche parecchio, sono dei pezzi unici, nominati, quindi siglati e anche numerati. Eccolo qui, questo volevi tenerlo? Che hai detto do solo la corona? No, in realtà lo vorrei tenere, però è molto molto delicato, quindi è una grande responsabilità. Allora quello lo scegli volentieri. Bene Giulia, ci vediamo più tardi perché sarai parte anche tu di questa serata. Numero 4, Aurora Nave, 15 anni, 1,68 m, del Leone, arriva da Lovadina in provincia di Treviso. Grazie a te. Proseguiamo con la numero 5, Camilla Baldini, 19 anni, 1,68 m, del Capricorno, arriva da Ponte Longo di Padova. Proseguiamo con la numero 6, Sofì Salvador,
18 anni, 1,68 m della Vergine, da San Martino di Lupari, Padova. Beatrice Cornello, 18 anni, 1,70 m del Gemelli, arriva da Mestre. Numero 8, Martina Nave, 20 anni, 1,70 m dei Gemelli, da Lomandina, Treviso. Numero 9, Matilde Barison, 18 anni, 1,70 m del Cancro, anche lei di Padova. Giada Darugna, 19 anni, 1,70 m del Capricorno, arriva da Fonzaso, Belluno. Martina Lucchetta, 18 anni, 1,70 m del Sagittario, arriva da Eraclea. In bocca al lupo. Grazie. Ciao Martina, grazie. Numero 12, Susanna Milosavljevic, 19 anni, 1,72 m del Cancro, arriva da Mogliano Veneto, Treviso. Numero 13, Greta Vanina, 15 anni, 1,72 m del Gemelli, arriva da Treviso. Numero 14, Erika Vangelista, 18 anni, 1,73 m del Cancro, arriva da Chioggia. Numero 15, Ilenia Colonna, 18 anni, 1,73 m del Leone, arriva da Padova. Numero 16, Carlotta Pilli, 1,74 m, 17 anni, dello Scorpione, arriva da Padova.
Numero 17, Eia Ajobi, 16 anni, 1,75 m, del Gemelli, arriva da Musile. Numero 18, Elisa Sara Carrer, 20 anni, 1,78 m, della Bilancia, arriva da Chiarano, Treviso. Numero 19, Gloria Crivellaro, 17 anni, 1,78 m, del Sagittario, arriva da Vicenza. Numero 20, ci siamo! Angelica Berger, 18 anni, 1,78 m, del Pesci, arriva da Mestre. Giurati, abbiamo finito la prima votazione di presentazione, quindi voti dall'1 al 10. Giurati, di nuovo, penna in mano, pubblico, anche voi siete parte integrante di questa sfida perché l'applauso del pubblico è sempre molto importante per i nostri giurati nelle votazioni. Anche qui votazione dall'1 al 10, questa volta abbiamo trasformato le nostre miss come delle vere mannequin, delle modelle in passerella. Le vedremo sfilare in primis con gli abiti, gli accessori, le scarpe di Impronte Shoes and Bags. Impronte nasce nel 2005 dalla passione per la moda e l'intraprendenza di due soci. Uno di questi due soci l'abbiamo qui, è Francesco, l'altra è Jessica, un'azienda all'avanguardia che propone outfit completi, quindi dalla scarpa all'abbigliamento. Io li ringrazio per il mio bellissimo outfit di questa sera, fino all'accessorio, questo per soddisfare una clientela affezionata e che devo dire non solo locale ma che si estende fino all'aldilà dei confini, perché abbiamo un pubblico qui a Jesolo internazionale. Il negozio Impronte lo potete trovare qui in via Dante Alighieri 31-33 e i prodotti che hanno sono esclusivamente made in Italy. Io vi cito i marchi emergenti come OVE, Divine Folly, Contatto, Jolene e Susi Mix. Successivamente vedremo le nostre miss sfilare, brilleranno di luce propria con i gioielli di Leonardo Gioielli. Dal 1989 Nevio, un'azienda familiare con due punti vendita a Mestre, uno in via Piave e l'altro proprio in centro in piazza Ferreto in via Rosa, il punto di riferimento dell'alta gioielleria e orologeria a Mestre. L'esperienza e la professionalità sono la loro business card. Dico bene, Nevio? Come no? Sì! Sempre pronti a consigliarvi il gioiello più adatto alle vostre esigenze, tra un'incredibile gamma di prodotti unici e di altissimo livello. Questa sera sfileranno, oltre ai brand della gioielleria Gioielli Leonardo, anche le creazioni artistiche di Cristina Fava, quindi realizzati pezzi unici a mano esclusivamente, e quindi insomma sono davvero delle opere d'arte, si può dire, indossate addosso. Quindi giurati, aguzzate la vista perché le nostre miss usciranno una dietro l'altra con il loro numerino e saranno delle vere mannequin in passerella con Impronte Shoes e Gioielli Leonardo.
mi avete così giocato in passerella? Cioè, non so com'è questa subito. Ma te non sei la Miss, mancava la 20. Faccio io la 20. Bene, brave le nostre Miss, grazie a Leonardo Gioielli, a Cristina Fava per le creazioni che hanno indossato le nostre modelle, e un ringraziamento particolare anche a Impronte Shoes and Bags che hanno dato insomma tutti gli outfit, calzature comprese alle nostre modelle. Adesso siamo pronti per l'ultima sfida, quella che vede protagonisti i nostri fotografi principalmente, ma anche voi giurati, sempre voto dall'1 al 10, poi mi raccomando fate la somma di tutto. I nostri fotografi Edward e Grazia, questo è il vostro momento, le nostre Miss le abbiamo viste presentarsi e quindi sanno stare sul palcoscenico, le abbiamo viste muoversi come delle mannequin, delle modelle in passerella, ed ora le vedremo anche nella posa fotografica, perché insomma bisogna essere complete, avere un pacchetto di presentazione completo a 360 gradi. Vedremo le nostre 20 giovanissime sfilare con i bikini Voi Sola. Voi Sola è un marchio di beachwear giovane e sofisticato, fondato da una stilista italiana, Vanessa Lopaco, che da sempre compra, indossa e ama i bikini, e di questi bikini ne ha fatti una sua passione, dei bikini particolari, ricercati, con dei materiali esclusivi, da chi e chi può sempre essere alla moda, anche indossando poi un pigiama di flanelle e le calze a pois, ma da chi sempre ha passato l'estate a bere cocktail di mojito con gli amici nelle spiagge più famose del mondo. Questo che vuol dire che il bikini è un accessorio indossato sempre, comunque, e fa la differenza. Quindi le nostre Miss faranno la differenza con i bikini Voi Sola e con la loro posa fotografica. Voto ancora dall'1 al 10. Flavio, il tuo DJ set.
ne va più. Un applauso alle nostre Miss con posa fotografica. Questa volta erano tutte 20, Giuliano? Avete fatto la somma? Sì? E allora io pregherei adesso la giuria di consegnare le schede alla nostra Miss Giulia Gioia. Giulia, passa pure di qua. Vai a prendere le nostre schede, tienle celate, non mostrarle a nessuno perché lì ci sono le 5 Miss che passano il turno. E poi inviterai i nostri giurati a salire anche dietro sul palco nel tempo che facciamo i voti e prepariamo la busta, la classica busta, perché siamo quasi arrivati alla fine, pronti per decretare le 5 Miss che passeranno il turno. Lo ripeto, novità di quest'anno per la 10ª edizione, abbiamo regalato una finale un po' particolare, un talent show, un format televisivo in onda su Caffè TV24 che si vede in 9 regioni d'Italia, dove le ragazze avranno la possibilità di imparare e seguire i primi corsi base di portamento, di presenza scenica, di preparazione insomma a presentare dei programmi televisivi, ma anche di trucco e parrucco, insomma una scuola che tutt'altro dovrebbero pagare per poi diventare delle professioniste, quindi insomma cerchiamo di dare i primi passi verso questo mondo. E dopodiché l'11 di settembre, quindi questo sarà dal 7 al 10, l'11 ci sarà nella splendida location dell'hotel La Mosella a Sottomarina, vicino alla Darsena, ci sarà la serata di gala con tutte 25 le Miss, insomma le 5 di ogni tappa che abbiamo selezionato nelle località delle spiagge. Ricordo che abbiamo fatto settimana scorsa la tappa di Caorle, questa settimana a Jesolo, la prossima siamo a Bibbione, poi ci sarà Rosolina Mare. Insomma abbiamo fatto anche quest'anno tutto il litorale. La più bella delle spiagge venete l'abbiamo solo a Miss Venice Beach. Flavio, una sigla da Miss per favore, perché dobbiamo presentare una Miss che era in giuria, Aurora Arrigoni, la nostra Miss 2017 che ha vinto il concorso proprio passando dalla tappa di Jesolo. Vai Flavio. Che cosa hai fatto in tutti questi anni? Diciamo che la bellezza non ti manca, non è passata. Che cosa hai fatto? Beh, direi che questa esperienza mi ha aiutata ad avere più consapevolezza in me stessa ed è quello che auguro alle ragazze, ovvero di vivere questa esperienza cercando di stimolare quella che è la nostra sicurezza, la nostra forza per poterlo applicare in più ambiti della nostra vita. Poi ho fatto io, quindi brava, e infatti ci hai fatto davvero divertire nel palco con tutti i tuoi balletti, insomma. Prima esperienza, la tua prima esperienza, e sei davvero cresciuta tanto in un anno assieme. Anche tu con il tuo bellissimo scettro, anche questa un'opera in vetro di Murano realizzata dalla Scuola del Vetro Abate Zanetti. Ogni Miss ha il suo scettro che è la sua opera d'arte unica e inestimabile. Il nostro ricordo, ma poi ci sei sempre con noi. Quando insomma possiamo vi chiamiamo sempre. Grazie mille di essere stata con noi. Hai addocchiato la tua Miss preferita? Com'è andata da giurata? L'avevi già fatta la giurata? No, è stata la prima volta. E come ti sei trovata? Com'è andata? Penso sia una bella esperienza perché ho vissuto quelle stesse sensazioni che loro hanno provato oggi, quindi c'è stata forse maggiore empatia. Bene, mi ha fatto molto piacere. Grazie mille Aurora, e stai qui perché adesso insomma andiamo assieme a premiare le nostre Miss. Dammi la busta Federica, eccola qui. Chiamiamo con la nostra sigla di Miss Venice Beach tutte le concorrenti in gara per riconoscere e vederle un'ultima volta. Carlotta Scarpa, Anna Volpato, Giulia Pampagnin, Aurora Nave, Camilla Baldini, Sofì Salvador, Beatrice Cornello, Martina Nave, Baltilde Bariton, Giada Darugna, Martina Lucchetta, Susanna Milosavlic, Greta Vanin, Erika Vangelista, Ilenia Colonna, Carlotta Pilli, Eia Giovi, Elisa Sara Carrer, Gloria Crivellaro e Angelica Berger.
io chiamerei Presidente, se ha piacere di venire a premiare la quinta posizione, insomma il primo lascia passare che diamo per le nostre ragazze. Prego, salto atletico anche per Amorino. Amorino, eccolo qui. Sì. Prego, vieni. Allora, ci sono le nostre miss, ti accompagna Selma per la fascia di Miss Coraia. Vince la nostra miss, lascia passare per la finale i prodotti Coraia, una cesta dell'orto mercato con tutti i prodotti del nostro territorio. Infatti poi le cimenteremo durante la settimana per vedere se sono anche brave in cucina. Quelle la settimana scorsa ci hanno stupito, sono state molto brave, Presidente. Bene, bene. Poi una borsa moda mare Pareus, i prodotti maschera per il viso e décolleté di Osmowall. Passa il turno con 120 punti la numero 2, Anna Volpato. Vai Anna, è il tuo momento. T-shirt, borsetta, cappellino, c'è di tutto. Adesso chiamerei l'assessore al turismo Flavia Fastò e il sindaco per premiare una quarta posizione con Campello Motors. Accompagna la nostra miss social Irene Meneghin. Eccola qui Flavia, i saluti insomma anche della tua città. Buonasera a tutti. Primo cittadino, alla fascia anche lui, Devi chiedere una fascia? Una cosa. Dimmi, Valerio. Allora, io ho sentito tutti i progetti che hanno queste ragazze e sono sicuramente molto ambiziosi e mi fa piacere e quindi auguro a papà ovviamente di raggiungere i loro desideri. Qua a Jesolo avevamo tanto bisogno anche delle commesse, le bariste, le cameriere, le commesse. Quindi se vi va male venite qua che noi vi accogliamo volentieri. Grazie. Ben detto Valerio, ben detto. Le nostre ragazze sono ambiziose però poi insomma sono brave e volenterose. E qui a Jesolo c'è sempre un posto per tutte. Bravissimo Valerio, noi le accogliamo a braccia aperte. Dico noi perché insomma sto anch'io qua da 20, magari ne avessi 20. Non dico la mia vera età, perché insomma sono 36 anni che vengo a Jesolo, quindi mi sento un po' di casa. Flavia, una stagione particolare che però dai, ci sta regalando un po' di soddisfazioni. Sì, diciamo che già vedere una piazza con tutta questa gente ci fa piacere, ci scalda il cuore, perché eravamo pronti a un'estate senza nessun turista, senza nessun evento, e invece un pochino alla volta speriamo di riuscire a tornare alla normalità e quindi ci auguriamo che da qui in avanti vada sempre meglio. Bene, allora prendete la fascia. Vince la quarta posizione con la fascia offerta da Campello Motors. I prodotti Coraia, per lei la cesta dell'orto mercato di Chioggia, una borsa mare Pareus Resorts, anche per lei i prodotti del viso e décolleté Osmowall Beauty e i gadget di Campello Motors. La numero con 127 punti Flavia, quindi 7 punti in più, la numero 13 Greta Vanina. Ben arrivata nel club. Proseguiamo con la terza miss, quella di Consorzio Sigillo Italiano, con la nostra miss fasciata Giada Venturini, che avete potuto vedere lì allo stand a darvi gli assaggi, e il presidente di Consorzio Sigillo Italiano nonché consigliere regionale. Abbiamo degli ospiti illustri qui nel nostro palco. Fabiano Barbisan. Certamente, grazie al sindaco, grazie a coloro che sono qua a guardare, grazie all'organizzazione, alla Elisa.
Il sigillo italiano oramai sta diventando una realtà, la tracciabilità, la realtà del benessere animale e della tracciabilità su tutti gli alimenti. Noi parliamo per la carne, uova, dopodiché aggiungiamo anche altri alimenti. Importante è una cosa, che si possa scegliere quello che si vuole mangiare, quello che si vuole acquistare per mangiare. Questa è stata la nostra missione, da 20 anni a sta parte ci siamo riusciti, adesso è la divulgazione di sigillo italiano quella che sarà il nostro obiettivo da qua in avanti. Grazie ancora a tutti. Ce la stiamo mettendo tutta, Fabiano, tieni pure il microfono, perché comunque quello che facciamo da un paio d'anni a questa parte proprio sulle piazze è far conoscere sempre di più i nostri prodotti, perché alle volte si va al supermercato e si è indecisi, ma non bisogna guardare più di tanto il prezzo, bisogna guardare ciò che vogliamo mangiare e avere un'etichetta per riconoscere il cibo italiano, il più buono che abbiamo al mondo, credo sia una cosa importantissima, sapere ciò che stiamo mangiando, perché poi è quello che siamo. Un cibo che ci viene molto spesso copiato, sì, un cibo purtroppo. Che viene in qualche modo truccato per essere copiato. Noi non lo vogliamo e desideriamo continuare su questa strada. Forza Made in Italy e Forza Veneto. Grazie Fabiano. Allora, passa il turno con 128 punti, quindi un punto solo in più dalla quarta classificata, con la fascia di consorzio sigillo italiano, la numero 10, Giada Darugna, con 128 punti. Del podio, andiamo su anche di punteggio con 131 punti, vince la fascia di Miss Osmowall Beauty, quindi prodotti per il corpo, viso, décolleté, bagno schiuma, la premia anche lei, vincitrice l'anno scorso nella tappa di Jesolo, Miss Baghi, Valentina Pecchi, premia con lei, io inviterei Francesco di Impronte Shoes and Bags, Francesco, c'è anche Jessica, vieni anche tu, così ti conosciamo. Devo dire che le ragazze dietro nelle quinte sono impazzite per i vostri prodotti, quindi adesso aprite la Claire perché ve le mando tutte ad acquistare, poi voglio percentuale. E volevo ringraziare te innanzitutto, Elisa, che sei stata bravissima. Mi fa piacere, davvero. La città di Jesolo che ci ospita, e ricordatevi di comprare Made in Italy. Sì, questo è importante, forza Made in Italy. Quindi prendi la fascia Francesco Jessica, ecco qui, con 131 punti, stacca il secondo, lascia passare con Miss Osmowall Beauty, la numero 9, Matilde Marison. Giulia Gioia, mi raccomando, non perdere lo scettro, tieni tutto saldo, ecco, perché poi questo bellissimo scettro, dammelo qui, andrà in palio alla nuova Miss Venice Beach, fammelo tenere perché è come un nostro bambino, realizzato dal maestro vetraio Gabriele Urban in collaborazione con Promo Vetro, eccolo qui, guardate che bello, potrei averlo vinto io. Se lo porto via e invece no, se lo porterà a casa la nuova Miss Venice Beach 2020
fascia di Miss Gioielli Leonardo Nevio dalla Malva. Nevio, vieni sul palco, eccolo qui. Per lei, insomma, la coroncina, un gioiello offerto da Leonardo Gioielli, i gadget di Campello Motors, i prodotti dell'automercato di Chioggia, di Coraia, di Latteria Soliga, insomma gli facciamo una fornitura di prodotti per tutta questa settimana, hanno di che mangiare. Rullo di tamburi. Io, bravo Flavio, farei un po' un Totomiss. Vediamo la curva sud che dice numero 12, 13, 18, 12. La curva centrale numero 11, qua dicono. Poi 1. Là in fondo curva nord. Non ho capito un tubo. Non ho capito! Vince la prima fascia di Miss Leonardo Gioielli con 132 punti, la numero 12, Susanna Milota vince! Susanna, è ben arrivata anche a te nel gruppo, vi aspetto in finale. Io vi do appuntamento la settimana prossima, anzi no, è sempre questa settimana, venerdì 31 in piazza Fontana Bibione. Vi ricordo di seguire tutte le nostre puntate su Caffè TV24 ogni venerdì in prima serata canale 95. Su Tele Venezia vi daremo gli appuntamenti in settimana, la diretta di G di Ferro Blog, e ringrazio tutti i partner, il Comune di Jesolo, il Consorzio Manzoni, il Gazzettino, Campello Motors, Gioielli Leonardo, Impronte Shoes and Bags, Boisola Bikini, Osmo Wall Beauty, Bareus Resort, Promo Vetro con la Fornasotta, Hotel Suite alla Mosella, i nostri partner del food, Coraie e Buoni del Mare, Consorzio Sigillo Italiano, Latteria Soligo, Automercato di Chioggia, Caffè TV24, G di Ferro Team, Best Magazine, New Style. E ringrazio nuovamente i fotografi di questa sera in gara, Edward Aderlan e Grazia Polcera. Un applauso, grazie! Ringraziamo anche il Presidente, grazie a Morino, buona serata. Ci vediamo il prossimo anno sempre qui a Jesolo. Ciao! Siamo qui con la quinta classificata tappa Jesolo di Miss Venice Beach 2020, che adesso farà una rapidissima presentazione e poi ci dirà le emozioni che ha vissuto e soprattutto se è stata contenta di aver vinto questa fascia. Buonasera, sono Anna Volpato, ho vinto la quinta fascia, sono davvero molto felice di poter accedere alla finale e sono molto curiosa di quello che verrà e emozionata. Bene, dai, comunque questa qua è una splendida esperienza, lo dice una ragazza che a suo tempo l'aveva vissuta e veramente ti auguriamo ogni bene e veramente buona serata. Siamo qui con la quarta classificata di Miss Venice Beach 2020 tappa Jesolo, che adesso si presenterà a noi, è un gigante, aiuto, mi sento nana, fantastico, e soprattutto sei stata emozionata? Sì, molto. Buonasera a tutti, sono Greta Vanin, ho vinto la quarta fascia e sono felicissima, non me l'aspettavo e vi aspetto in finale. Ha fatto tutto lei, io non parlo più. Mario, ho trovato la sostituta. A posto! Vedi, andare a concorsi ogni tanto ci aiuta. Bene, allora ci vediamo alla fine e in bocca al lupo per tutto. Ciao, buona serata. Siamo qui con la terza classificata di Miss Venice Beach 2020, tappa
Jesolo, che ora si presenterà a noi e ci racconterà anche un attimo le emozioni che ha vissuto in questa serata. Buonasera, sono Giada da Rugna, abito a Fonzaso e sono felicissima, non mi aspettavo di arrivare in finale e non vedo l'ora di affrontarla. Non vedo l'ora di mettersi in gioco questa ragazza, la vediamo. Quindi anche con te ci vedremo alla finalissima. Sempre se Giulia Gioia non ci manda la pioggia pur di tenersi la corona un po' di più. Speriamo di no, speriamo vivamente di no. Alla prossima, ti auguriamo veramente tutto il bene e ci vedremo alla finale. Ciao! Siamo qui con la seconda classificata di Miss Venice Beach 2020, tappa Jesolo, che ora si presenterà a noi e ci dirà anche come è stato emozionante vincere questa fascia. Sono Matilde Barison e mi sono sentita davvero emozionata e dedico tutto ai miei genitori e ai miei nonni che mi hanno sempre sostenuto in tutto e niente. Bene, è molto molto bello vedere che le Miss hanno una famiglia alle spalle, noi ti auguriamo veramente tutto il bene, ci vedremo alla finalissima e alla prossima ragazzi, alla prossima, ciao! Siamo qui con Giulia Gioia che già la scorsa volta gli era stata fatta l'intervista ma per problemi tecnici non abbiamo l'audio, quindi ci riproponiamo oggi e ci rifacciamo. Sei stata felice, comunque tu hai una corona importante che pesa sulla tua splendida chioma, sei la rappresentante di questo splendido concorso, come sarà perdere la corona quest'anno? Purtroppo quest'anno devo cedere la corona, è stata un'emozione grandissima vincerla e sarà oltre un'altra emozione comunque perderla, però vabbè, ho fatto il mio percorso quest'anno, ho avuto tante soddisfazioni e sono veramente felice. Sì, hai fatto anche un percorso splendido, noi comunque ti abbiamo seguito con la nostra famiglia di GD Ferro Team, solamente al mese di doverla cedere lì si blocca subito la gola, non ce la fa. Dai, magari chiediamo se possiamo lasciarti un'altra settimana, speriamo in un'altra causa pioggia che magari rimandiamo e tieni di più la corona. Bene, dai, siamo stati molto contenti e ci rivedremo alla fine di tutto questo, alla fine del percorso, esatto, per vederti cedere la tua splendida corona, ma comunque rimarrai una Miss Venice a vita, quello sì, Miss si è per sempre. Ciao. Grazie mille, buona serata. Ciao a tutti amici di GD Ferro Team, oggi siamo qui con la prima classificata di questa seconda tappa di Miss Venice Beach a Jesolo. Eccola qui, ora si presenta a noi e ci dirà anche se è emozionata, cosa ha provato, soprattutto se si è trovata bene con questo concorso. Salve a tutti, io sono Susanna, sono di Mogliano Veneto e ho 19 anni. È stata un'esperienza bellissima, unica, emozionante, sono felicissima e ringrazio tutti, insomma mi sono trovata benissimo. Bene, sei stata la più votata e ci rivedremo sicuramente, anzi per forza, alla finalissima di 5 giorni con Miss Venice. Ti auguriamo veramente tutto il bene del mondo e alla prossima, ciao! Bene amici di GD Ferro Team, questa è stata la nostra conclusione della serata, questa tappa è finita, mi raccomando ci vediamo tutti insieme questo venerdì alla tappa di Bibbione e mi raccomando collegatevi alla diretta. Buona serata a tutti, ciao! Siamo in quel banner là, l'intervista, dove la vuoi fare? Perché là ci sono loro, era per fare una cosa molto... No, sulla spiaggia no, scegli un posto su questo palco, anche dentro i fiori.